Mi sentite? Sì, perfetto, ben! La Befana, vieni notte con le scarpe tutte notte, ben vestita da Romana, viva, viva la Befana! Questa è la canzone che tutti mi cantano tutti i giorni, ma sapete cosa vi dico? Che arrivo ogni giorno, tutti gli anni, al giorno dell'Epifania, per tenervi tanta compagnia. Io giro nei cieli, tranquilla e beata, e non sono mai, mai affaticata. Sono veloce e vestietta con la mia scompate...